Se girano con sguardi mesti nelle celle lucenti che riflettono negli occhi il libro e il consunto cuscino, strette nell'angusto spazio dove riverbera la luce del giorno rappreso, oppresse nell'afa umida di agosto in attesa della tenera sera che tolga strugente brezza. Accesata al vento, coricata e stanche, in squali di brana, a tentare di spegnere con trecusco i pensieri, per inebriarsi di sogno, a cui aggrapparsi per dirsi che nulla è perduto, anche se in un maledetto inferno le ha condotto il faro. Inferno in cui tutto è perduto e tutto è ritornato al colmo del tormento, a lento struggersi del tempo. Passano su noi le nuvole tra le grate come bocche ferite e rompono dal cuore evanescenti e fluttuano e la rarefatta aria del trasurlo. infinite corrono di bianco, obbregiando il sole inquieto, ricordi che assalgono in agguardo. Gabbie che risuonano di passi, che in un tonfo scuro si innalzano e ricadono. Gabbie che graffiano, che del sangue arruginiscono, dell'eco del respiro solta il desiderio. luoghi, luoghi dell'essere umiliato che protende l'infinito. Vole che si addormentano e si perdono nel respiro del cielo, disegnato dallo sguardo carico che penetra. Grazie.